tutti, oggi con Borghi d'Italia vi portiamo in Toscana, a Bibbiena, in provincia di Arezzo. Il comune si trova a 425 metri sul livello del mare e conta circa 12.000 abitanti. Bibbiena è anche la sede del parco letterario Emma Perodi e Foreste Casentinesi. Iniziamo il nostro itinerario. A voi Bibbiena! Siamo all'incontro con il sindaco, un giovane sindaco, il più giovane della Toscana, Filippo Vagnoli. Allora, ci presenti il comune di Bibbiena. Sì, ciao a tutti e benvenuti nel nostro territorio. Il nostro è un comune della provincia di Arezzo, sull'Appennino, sostanzialmente tosco-romagnolo. Siamo una delle 4 vallate della provincia di Arezzo e il nostro è un territorio, come dire, vivo sia dal punto di vista dinamico della società, anche a livello industriale, ma anche e soprattutto a livello culturale, a livello artistico, anche a livello naturalistico, perché siamo all'interno di un parco nazionale che è quello delle Foreste Casentinesi. Poi un centro storico che è un gioiello con tante opere d'arte. Assolutamente sì, abbiamo il centro storico principale di Bibbiena che raccoglie tante opere artistiche di importante valore. Abbiamo della Robbia, per esempio, ma abbiamo anche dei palazzi molto importanti, ben 21 palazzi storici signorili che hanno quindi una rilevanza monumentale di un certo valore. Inoltre il nostro centro storico ultimamente, oltre ad avere un rapporto storico importante, nella contemporaneità abbiamo cercato di valorizzarlo con un progetto importante che è una galleria fotografica a cielo aperto, perché Bibbiena è città della fotografia, ovvero abbiamo una sede nazionale della FIA, Federazione Italiana delle Associazioni Fotografiche, e abbiamo il Centro Italiano della Fotografia d'autore qui a Bibbiena. Quindi abbiamo pensato questo progetto con queste opere d'arte esposte nel nostro centro storico per renderlo ancora più ricco di arte e di cultura. La nostra piazza Tarlati, che però in gergo chiamiamo tutti Piazza Grande, è una piazza che ha anche un importante valore storico perché Bibbiena è sempre stata storicamente ghibellina, quindi aretina, mentre qua vicino a noi, nel comune limitrofo, ci fu nel 1289 la battaglia di Campaldino tra i Guelfi e i Ghibellini, che è stata una battaglia, come sappiamo, vinta poi da Guelfi, da Fiorentini, nella quale ha combattuto anche Dante Alighieri. È una battaglia fondamentale per la Toscana perché da quella battaglia è nata la Firenze, che poi è stata nel Rinascimento, e poi anche la Toscana stessa. Chissà se invece avessero vinto i Ghibellini e quindi anche Bibbienese cosa potrebbe essere successo. Però ecco, quella piazza è anche simbolo di questa battaglia e quindi di questo medioevo che è stato, che però ha un filo conduttore fino ad oggi. E anche all'interno della parrocchiale poi abbiamo una vetrata che ricorda questa battaglia. Assolutamente sì, peraltro è una vetrata fatta da un artista locale che peraltro è scomparso poco tempo fa proprio per Covid, quindi mi fa piacere anche ricordarlo. Lui si chiamava Biggeri, era un artista locale che ha dipinto proprio queste vetrate in epoca moderna. Parlavamo del centro storico, ma non dobbiamo dimenticare una natura incontaminata. Assolutamente sì, come dicevo siamo nel Parco Nazionale delle Foreste Casentinesi, che è un sito UNESCO. Una parte della foresta è stata riconosciuta Patrimonio dell'Umanità e quindi questo ci rende orgogliosi, ci rende chiaramente attrazione turistica, però di quelle attrazioni non ancora di massa, e questo ci tengo a dirlo perché l'Italia è bella tutta, ci sono tante attrazioni turistiche, è bello venire anche a scoprire la provincia italiana, quella meno conosciuta, dove ci sono realtà bellissime anche a livello naturalistico come quella che abbiamo noi, che è un parco nazionale bellissimo, appunto patrimonio dell'umanità. Poi ne parleremo anche con il parroco, ma un gioiello è senz'altro la Basilica Santuario della Madonna del Sasso. Assolutamente sì, è un gioiello dal punto di vista artistico e anche spirituale per quello che rappresenta. Peraltro in Casentino, che è la vallata dove è Bibbiena, Bibbiena è il capoluogo di questa vallata di 12 comuni, Santa Maria del Sasso è uno dei luoghi spirituali principali, insieme però a altri due che sono Laverna e Camaldoli, che si trovano proprio nei 2 comuni limitrofi al nostro. Quindi il nostro è anche un territorio dal punto di vista appunto religioso e spirituale
molto interessante, mi permetto di dire, perché appunto ci sono questi siti che attirano tanti pellegrini e infatti abbiamo realizzato il cammino di Francesco che passa proprio dal nostro territorio, oltre che la via Francigena e la via Romea Germanica, che passano proprio da questi siti spirituali e religiosi per poi continuare o verso Roma o verso Assisi. Lei è del 91, è il sindaco più giovane della Toscana. Vogliamo fare un invito ai giovani a impegnarsi nella politica nei paesi in cui vivono? Ma assolutamente sì, questa è una cosa che mi sta particolarmente a cuore, grazie per la domanda, perché io ho anche un ruolo nell'Associazione Nazionale dei Comuni Italiani, nell'ANCI regionale, sono il vicepresidente regionale di ANCI Giovani e quindi è una tematica che cerchiamo di promuovere. Noi giovani dobbiamo assolutamente prendere in mano le redini del paese, ma non deve essere uno slogan, deve essere un impegno quotidiano da parte di tutti, ognuno per i propri ambiti. La politica certamente, perché dalla politica passa tutto, ma anche negli altri ambiti, nell'associazionismo, nelle imprese, nel lavoro di fabbrica, nel lavoro imprenditoriale oppure dei piccoli negozi, in tutto quanto. Serve l'impegno dei nostri giovani. Grazie Sindaco, e adesso andiamo ad incontrare il proposto parroco di Bibbiena. E adesso incontriamo padre Mario Maiorano, religioso vocazionista, proposto parroco di Bibbiena. Allora padre, ci presenti la comunità cristiana di Bibbiena. Ma voglio rifarmi ad un'espressione del Cardinal Martini quando ero parroco sul lago di Como. Rimasi incantata del luogo e quando parlò alla comunità disse: la comunità deve assumere la bellezza di questo luogo. È quello che dico per i bibbienesi, che la comunità cristiana di Bibbiena deve poter assumere e saper assumere la bellezza di questi luoghi, quindi non solo della propositura, ma di tutte le chiese nostre che sono piene di arte. È una comunità che attende, che aspetta, ha speranza nel futuro. Abbiamo un oratorio sul quale sto puntando molto, ha bisogno chiaramente di rifacimento, di ristrutturazione un po', e sto puntando su quello perché i giovani purtroppo, come in tante parti, con la loro tristezza rivelano però un futuro che vorrebbero più a portata di mano, e che l'oratorio può essere il luogo primo, ancor prima della propositura, il luogo dell'incontro, il luogo del dialogo, il luogo della speranza e della fede. Parlavamo del bello, un bello che poi è anche la dimostrazione della fede, e qui abbiamo affreschi, abbiamo statue, abbiamo delle tele, delle cose veramente belle. È tutto meraviglioso Bibbiena. Direi che questa è una chiesa quasi museo, se uno la valuta per le opere d'arte che ci sono. E se la fede corrisponde anche alla bellezza e alle opere d'arte che abbiamo, anche la comunità è un'opera d'arte, ma è un'opera d'arte di Dio, non nostra. Tante opere sono del 400. Parecchie sono del 400, la Chiesa ha avuto diversi rifacimenti, ha avuto anche del barocco che l'ha appesantita moltissimo, poi rifacimenti successivi fino agli ultimi del 2014, però è bella così, insomma, nella sua semplicità e via. In varie opere, anche sul Polittico, ritroviamo il patrono Sant'Ippolito. Sant'Ippolito, sì, lo troviamo sul Polittico, lo troviamo sul quadro. Qui che abbiamo all'ingresso a sinistra, lo troviamo sulla rosone. Ecco, Sant'Ippolito è il protettore di Bibbiena, 13 di agosto. All'interno del centro storico poi abbiamo altre due belle chiese, una dedicata a San Lorenzo e una a San Francesco. Sì, San Lorenzo era annessa al convento, che oggi è in disuso il convento. È una chiesa del demanio, ma
con la presenza dei francescani, era la vera chiesa del popolo di Bibbiena, perché il popolo andava lì, trovava sempre disponibilità. La chiesa di San Lorenzo è impreziosita dalle due grandi opere di Della Robbia. I Della Robbia qui a Bibbiena hanno lavorato mica poco e nel territorio, sia in San Lorenzo e sia a Santa Maria del Sasso. Presentiamo San Francesco. San Francesco è una piccola chiesa che non è della parrocchia, è delle stimmate, della confraternita delle stimmite cosiddette, quindi riconosciuta a livello civile ed ecclesiale. È una piccola chiesa in barocco, molto bella, dove ci sono delle antiche tradizioni che ancora riescono a viversi. Un altro gioiello del territorio è la Basilica Santuario poi di Santa Maria del Sasso. Sì, la basilica è che lì le origini sono oltre il 1200, quando praticamente apparve la Madonna ad una bimba, Caterina, eccetera, no? Poi successivamente inizia questo culto mariano con la presenza di un camaldolese eremita. Successivamente arrivano i domenicani, ma nel 1400 e qualcosa Savonarola dà un impulso alla costruzione del convento e della chiesa che oggi è anche basilica. In questo santuario dal 1996 i bibbienesi si recano con una fiaccolata alla fine di maggio come devozione alla Madonna. I bibbienesi l'hanno presa a cuore, quindi ci tengono a rifarla, speriamo. È un pellegrinaggio che facciamo dalla Propositura alla Santa Maria del Sasso. Noi chiudiamo sempre con il messaggio del parroco alla cittadinanza. Qual è il suo messaggio? Che non abbiano paura, non abbiano timori di avvicinarci, non devono avere paura della pandemia che ancora ci tiene sospesi, devono avere più coraggio di riprendere la fede. Ecco la riproposizione dell'oratorio come luogo anche della gioia e della speranza. Grazie Padre Mario, e quindi noi adesso continuiamo il nostro itinerario, raggiungiamo una frazione di Bibbiena per scoprire alcuni piatti tradizionali del territorio. Il comune di Bibbiena ha un territorio molto vasto e noi abbiamo raggiunto una delle frazioni del comune e con Cesare Ghelli andiamo a percorrere l'itinerario enogastronomico e devo dire che lei qui ha preparato un bel tavolo. Allora iniziamo con, vedo subito, la pasta che voi qui fate in casa. Sì, la pasta la facciamo utilizzando il grano del casentino e il mattarello e la spenatoia, come si faceva una volta, impastando farina, uova e un po' di acqua con un po' di sale. Qui abbiamo fatto dei tortelli di patate, dei maccheroni, che sono delle tagliatelle leggermente più larghe, e poi abbiamo anche fatto dei tortelli alla lastra, sono tipici del territorio, che poi ritroveremo nell'antipasto. Abbiamo preparato della pappa al pomodoro
utilizzando del pane toscano, pane della nostra zona, del panificio qui di Bibbiena. Panificio, però qui vedo anche il pane che ha fatto sua moglie. Allora, qui abbiamo due tipi di pane. Da una parte abbiamo il pane di un panificio di Bibbiena che lavora in maniera artigianale usando grani toscani, e dall'altra parte invece abbiamo il pane che ha fatto la mia signora utilizzando la farina del Casentino. Le abbiamo messi tutte e due. E con questo pane abbiamo fatto la pappa al pomodoro, che è pane raffermo con del brodo e del pomodoro e del basilico che facciamo cuocere lentamente, e abbiamo quel piatto lì. Di là abbiamo presentato degli affettati, sempre utilizzando dei prodotti del territorio. Eccoli qua. Abbiamo un capocollo, abbiamo un salame aromatizzato al finocchio, un salame classico e la gota. Abbiamo aggiunto all'antipasto del pecorino fresco, sempre di un allevamento della zona, che utilizza latte prodotto dalle proprie pecore, e dei crostini tipici di questo territorio, cioè quello di fegatini, pane tostato, sempre con aggiunta di questa salsa fatta con fegatini a coltello, e un crostino particolare che ricorda un po' i sapori dei nostri nonni, cioè un crostino con cipolla e arringa affumicata. Continuiamo l'itinerario. Come avevo fatto vedere all'inizio, abbiamo preparato un tortello di patate e un maccherone. Il tortello di patate l'abbiamo voluto servire con un sugo di coniglio, che è molto delicato, tendente un po' al dolce, mentre il maccherone l'abbiamo servito con un ragù di manzo, sempre della nostra zona. Qui accanto abbiamo anche il tortello alla lastra, servito con una salsa, diciamo un sugo grossolano. E questi sono gli antipasti primi. Più avanti abbiamo un piatto antichissimo, che fa parte della nostra storia, che è la scottiglia, che non sono altri che carni miste, cotte in un soffritto di cipolla e prezzemolo, sfumate con un po' di vino rosso, aggiungiamo del pepe e del peperoncino, un po' di brodo e del pomodoro. Un piatto che una volta veniva servito con l'osso, noi per agevolare il cliente l'abbiamo presentato già disossato. Poi abbiamo i dolci. I dolci, la nota dolce. Abbiamo preparato due versioni del solito dolce. Il primo in teglia è il lattaiolo, dolce tipico di questo territorio qua, viene fatto con uova, zucchero e latte, cotto in teglia a temperature bassissime in forno, 80-100 gradi, lentamente perché altrimenti bolle e sa di uovo poi. Veniva servito con dei chicchi di caffè oppure aromatizzato con delle foglie di pesco, ognuno se lo personalizzava insomma in casa come preferiva. Il secondo, più avanti, quello a forma di ciambellone, è lo stesso dolce un po' più elaborato, assomiglia a un creme caramel, diciamo, si chiama latte alla portoghese da noi. Viene fatto nella formina, prima viene preparato un caramello, dopodiché ci viene messo il composto di latte, uova e zucchero e messo a bagnomaria nel forno. Poi, visto che qui tra i vini abbiamo anche il vin santo, non poteva mancare il cantuccio. I biscotti alle mandorle della nostra zona, esatto, sono tipici di tutta la Toscana, qui da noi hanno un sapore un po' diverso, li facciamo più fragranti rispetto ad altre parti della Toscana, sono buonissimi, uno tira l'altro. Anche di vini qui abbiamo una buona qualità, no? Sì, per fortuna negli ultimi anni è stato rivalutato il vino del Casentino e molte persone, molte aziende con passione si sono cimentate in questa arte, diciamo. Abbiamo del Pinot Nero, del Syrah, abbiamo del Sangiovese e anche un metodo classico delle nostre zone. E non poteva mancare l'olio nuovo. Questo è un regalo, vale oro, perché quest'anno purtroppo dell'olio ce n'è stato poco e un nostro carissimo amico con le lacrime agli occhi ci ha detto non ve ne posso dare di più. E noi l'abbiamo voluto omaggiare mettendolo sopra il tavolo, che si abbina perfettamente alla pappa al pomodoro e ai crostini, ecco certo, olio nuovo. Facciamo un invito ai nostri telespettatori a venire qui a Bibbiena. Beh, l'invito è già qui sopra, avete la bellezza trasformata in cibo e in gola, per cui vi aspettiamo numerosi e felici. Grazie al signor Cesare, quindi noi continuiamo il nostro itinerario, adesso andiamo a visitare il Museo Archeologico di Bibbiena. E con il direttore Francesco Trenti andiamo a scoprire un'altra eccellenza di Bibbiena, il Museo Archeologico che poi è Arca, no? Quindi andiamo a scoprire questa bellezza del territorio.
Sì, il museo archeologico è un museo ormai storico qui a Bibbiena, nel Casentino. Innanzitutto è un museo comprensoriale, quindi un museo che racchiude i reperti che provengono dall'intera vallata. Ha sede qui a Bibbiena e la sua prima fondazione risale al 1996. L'attuale esposizione invece è molto più giovane perché è stata inaugurata nel 2013, proprio qui nei nuovi locali delle scuderie del Palazzo Comunale, Palazzo Niccolini in Bibbiena. È un museo piccolo, però nel suo piccolo racchiude l'intera storia antica del Casentino, con una carrellata che porta il visitatore a conoscere l'antica storia della valle dalla preistoria alla tarda età romana, passando ovviamente per l'epoca etrusca, che poi è il cuore della nostra esposizione. Soprattutto i santuari. Assolutamente sì, perché come abbiamo abitudine di dire o di nominare i nostri progetti, il nostro progetto principale che è legato alle celebrazioni etrusche, che è una rassegna a carattere regionale che ogni anno viene riproposta dalla regione toscana, il nostro progetto si intitola proprio Casentino, la valle sacra degli Etruschi, perché seppur piccolo, questo comprensorio un po' marginale della Toscana meno conosciuta ospita due tra i più importanti santuari etruschi. Uno che si trova proprio nel fondovalle, che è il santuario di Pieve a Socana, ma principalmente il Casentino ospita il Lago degli Idoli, che è la più grande stipe votiva etrusca mai rinvenuta e che appunto è stata rinvenuta nel 1838, casualmente, come spesso succede per queste cose, sulla cima del Monte Falterona, a 2 passi dalle sorgenti del fiume Arno, che è il nostro, fiume principale che attraversa il Casentino. Parlavamo del casentinese e qui siamo in una sala dove protagonista è Bibbiena. Sì, diciamo che l'ultima sala del museo, che ha appunto uno sviluppo cronologico, ci porta nell'epoca romana e tardo-romana, e a questo periodo il sito principe è proprio un sito che è stato rinvenuto dal gruppo archeologico casentinese, che è un'associazione di volontariato attiva dal 1975 che ha sede proprio qui a Bibbiena, ed il sito è il sito di Domo. Nome omen, si tratta di una villa rustica, ossia di una fattoria romana che presenta un importantissimo impianto termale. Grazie direttore, noi continuiamo il nostro itinerario a Bibbiena e andiamo a scoprire il parco letterario Emma Perodi e Foreste Casentinesi. E con Alberta Piroci andiamo a scoprire il parco letterario Emma Perodi e Foreste Casentinesi. E il nostro itinerario inizia proprio da questo palazzo. Inizia appunto da questo palazzo che è Palazzo Dovizzi, il palazzo che il Cardinal Dovizzi fece costruire ai primi del 1500, e ringraziamo subito la famiglia Massella Duciteri per averci ospitati e per aver aperto questo palazzo proprio esattamente per noi oggi. Partiamo da qua perché una delle novelle della nonna ambientate proprio a Bibbiena vede come protagonista un personaggio di casa Dovizzi e la bella delle belle, che era una ragazza del popolo, una vicenda che si svolge anche sul macabro, ma che parte nel giorno di Carnevale, quando a Bibbiena è usanza fare festa. Emma quindi ambienta in questo paese di Bibbiena ben 3 novelle. Una è appunto questa, La fidanzata dello scheletro, una è La bella Caterina e un'altra è Il diavolo e il romito, che viene costruita con la fantasia ma sulla trama di una delle più importanti novelle, favole appunto dei fratelli Grimm, Il pifferaio magico. Quindi ecco, Bibbiena diventa una sede importante di ispirazione per la scrittrice delle novelle della nonna, appunto Emma Perodi. Il parco letterario Emma Perodi e Foreste Casentinesi è un parco letterario diffuso. È un parco appunto letterario diffuso proprio perché ha al suo interno la presenza di ben 6 comuni della Valle del Casentino, proprio perché il capolavoro di Emma viene ambientato un po' in tutta la valle casentinese, e questo è molto importante per la conoscenza di questo territorio. Emma Perodi, ma questo territorio ci riporta anche a Dante.
è certamente la valle che molti scrittori hanno proprio definito la valle dantesca, e molti sono stati gli stranieri, soprattutto del Grand Tour, che sono venuti in questa valle sulle orme di Dante, alla riscoperta di Dante. In particolare questo comune di Bibbiena, diciamo, trova un luogo di elezione dantesco nella confluenza dell'Archiano con l'Arno, laddove Dante narra la vicenda di Bonconte da Montefeltro, il cui corpo dopo la battaglia di Campaldino non fu più ritrovato, e Dante immagina che comunque un'anima che il mondo avrebbe dato per dannata in realtà si salva per una preghiera in extremis alla Vergine. Abbiamo ritenuto necessario con un cartellone ricordare a chi cammina soprattutto questo quinto canto del Purgatorio, dove Dante tra l'altro descrive proprio il paesaggio, la natura, nomina il Prato Magno, la Giogana, l'Archiano, appunto questo torrente impetuoso dove questo corpo di Bonconte troverà la fine, ma una fine immaginata appunto da Dante, perché il corpo in realtà non fu mai trovato. Il vostro parco è collegato ai parchi letterari italiani? È collegato ai parchi letterari italiani e quindi alla sede centrale di Roma, alla Dante, dove appunto hanno sede i parchi letterari, e questa rete ci fa veramente molto piacere perché già alcuni scambi tra i vari parchi sono avvenuti, e pensiamo appunto anche di invitare tutti coloro che attraverso i parchi ma anche attraverso questa trasmissione possono venire a conoscenza di questo territorio, perché forse ha da offrire più di quanto uno possa immaginare. Grazie professoressa, e quindi Bibbiena vi aspetta con tutte le sue eccellenze. Per gli approfondimenti sul programma Borghi d'Italia potete consultare il sito tv2000.it/Borghi d'Italia. Buone passeggiate a Bibbiena in provincia di Arezzo e mi raccomando, viaggiate in sicurezza. Ciao! Ci vediamo a Bibbiena!